Buongiorno, la poesia è l'infinito di Giacomo Leopardi. Sempre caro mi fu quest'ermo con lei, e questa sieppe che da tanta parte. Del ultimo orizzonte il guardo esclude, ma sedendo e mirando interminati. Spazi di la dacuela e sovrumani. Silenzi e profondissima quiete. Io nel pensier mi fingo, ove per poco. Il cor non si spawra, e come il vento. Odos dormir tra queste piante io quello. Infinito silenzio a questa voce. Vo comparando, e mi sovien l'eterno. E le morte stagioni e la presente. E viva è il suon di lei. Così tra questa. E mensita s'annega il pensier mio. E il naufragar me dolce in questo mare. Grazie. Mi piace la poesia, perché Giacomo Leopardi è più di un poeta. È un filosofo. Mi piace questa poesia perché è molto triste. Mi piacciono le poesie tristi, perché la gente non sa cosa c'è là fuori. Non sapremo mai tutto ciò che è là fuori. E la lingua è bellissima. Grazie. Grazie.